Il che a Michele diamo è festa, con due ognuna Io cazzo, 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 cazzo Erika non ce la faccio più, non è questioning Michele ti amo sei un pizzo di merda Erika non ce la faccio più Erika non ce la faccio più, non ce la faccio più Erika non ce la faccio più, non ce la faccio più Ha stato bello come sarei preso il braccio e può andare Vedi che vomito growingli Vedi che vomito Vedi che vomito Vedi che vomito Magari però è l'unico modo per portarci presto Michele facci con me No perché lo vuole vedere poi